Salve a tutti i Blazers e benvenuti in questa nuova Bedwars Sto saltellando e c'è un buco qui, mi fa vedere tipo oltre la parete E c'è magia, tutto distrutto E' magia, è Johnny Che tristezza, che cosa triste Comunque sono qui con una persona che fa brutto nelle Bedwars e si lamina Perché abbiamo Tearless Spakkon Oh yes baby, hola Solo che questo nome faceva così cagare che io ho detto No io ora me ne vado e quindi abbiamo Mimbarcorollo Perché? Se ne va proprio dall'Italia, si imbarca Ti sta dando le spalle da quanto schifo facciamo il nome Fa così schifo che sta lentamente ascendendo al paradiso Vedete se sta volando Comunque No in realtà sono un mago, levitazione L'importante è che sia chiaro che non è un hack Ma ecco stava laggando praticamente nella parete Comunque ci vediamo in partita Speriamo che non ci siano altri hackerini E niente Ci vediamo in partita Let's go Siamo nella mappa futuristica Una mappa abbastanza strana Allora, scusate Che non porto da un bordello Futuristiche con le colonne in quarzo Sì, in stile greco antico Sembra il paradiso di fantozzi questo No, invece siamo nel futuro Proprio mappa futuristica Sì, molto futuristica Tra l'altro il rosso dice Oh c'è È da solo Che cosa vuol dire? Tipo povero me Sì, o me Non lo so, non la so la lingua Però si intuiva E vabbè Sportivi in blu Ma quant'era? Erano mica in tre Ah, quittati in due Ragazzi, benvenuti in queste rush Mamma mia, quanto oro Otto d'oro Otto d'oro Otto d'oro Ma noi siamo gialli, sì Sì, grande Eren Ah, quindi siamo contro i verdi Sì Perché prima Yoko ha detto Erano gialli Era un casino, non capivo cazzo Ragazzi, sta arrivando uno E non ho baddato E uno è Eren, credo Via Ah, non è Eren? Non sono io Fotto l'arco Guarda, no, dai Tutti qua? Preso Ah, i verdi sono tutti qua No, spostatevi ragazzi Ok, uno l'ho ucciso Grande, grande Grande Ok L'altro Tanto siete morti Ah, tra l'altro spawn anche qui Le robe Sì Allora, inizio a farmi un'armaturina Voglio che potrebbe arrivare E fare qualcosa Stanno arrivando? Eh, stavendo quello che era al centro Provo a buttarlo giù Vabbè, fallo arrivare tanto l'arco Vabbè, provo a buttarlo giù No, no, sta là Allora, facciamo così No, ma ragazzi Stavo tentando di ottenere il centro Ma tanti Sta laggando? Ma chi? I verdi? I verdi? Sì Cioè, ragazzi Siamo qui Che hanno quittato tutti E il verde mi dici che lagga pure? Grandi Allora, abbiamo capito una cosa Nel futuro le bedwars saranno una merda Questa è la lezione Raga, il blu invece Non ha ancora fatto il ponte Ma c'è già l'arco Perché Eh beh, spawn è in base No, è troppo lontano Io avrei l'arco e tutto quanto L'ho quasi preso? Sì L'ho tirato tipo in un secondo L'ho visto, ho reagito E' un po' Minchia Riesci a ucciderlo? Eh, ci provo Sto cercando di frecciare ma Non riesco a prenderlo Perché siete davanti Ma come non stava laggando? Poi dovrebbe morire Non riesco a prenderlo mai Sto cercando di frecciarlo È da giù Ok L'ho preso L'ho anche preso Madonna Ma con quale Oh Oddio Oddio Cosa ho fatto? Raga, è il momento di andare Non lo so da qua C'è uno No, c'è uno con l'arco Eh, basta, è finito Abbiamo pe Abbiamo perso No, ti spiego Perché quello blu c'è l'arco Quindi rompe le scatte Ah, ok Giustamente Ma c'è Ho fatto una kill Anomala Devastante Come dove l'hai preso? Che non ho capito Da qua Al qui e al centro Sei visto morire Mi faccio l'arco Perché Sì, tanto ne abbiamo di oro Io inizio a impostare un Aspetta che sta arrivando il blu Guardalo là Vero, è vero Sciottalo No, lo sto già sciottando Ah, è rosso quello Voglio sentire un bing Non lo sento Sei scarso Eh, sì, ma ci vuole un'ora Per fare arrivare l'arco fino là Intanto lo stanno L'ha ucciso un altro Dai Ragazzi, voglio sentire un bing Stanno arrivando tutti i verdi Da noi? Sì, tutti e tre Vabbè Non gli daremo Noob Una vita facile Teamers Ok, uno L'ho fatto andare via L'altro l'ho colpito Sta arrivando con la tecnica dei blocchi Colpito tre volte Si è nascosto La fantastica tecnica dei blocchi Che funziona sempre e comunque Quello sta spam costruendo Va verso il rosso Lo voglio uccidere No, devo difendere il nostro amico rosso Ok Guarda Non lo prenderò mai Dov'è il tizio? Eh, lì sarà sicuramente lì dietro il muretto Vabbè, poverino È solo Oh, è passato È passato, raga Occio, sta tornando indietro Ma come cazzo ha fatto? Ma dai No, si è chiuso Si è salvato A parte Jaco che è stato fantastico Ma scusa Come ho fatto Per cercare di buttarlo giù Ma Ma dimmelo Cerchiamo di frecciarmi Come ha fatto a Buttarmi giù senza cadere? Guarda Vabbò Mi sono rimasto male Guarda Guarda qua sta Oh, per pochissimo Allora, mi faccio un bastoncino dei blocchi e vado a buttarlo giù Guarda che ho fatto il Quello lì che sta saltellando Ora Preso Grande È caduto Si è salvato Ragazzi È una roba devastante Ok Ok, uno l'ho buttato giù Bravo Non lo vedo morto? Ok, vabbè Sono morto Dal centro, dal centro Lo vedo che sale Sta salendo Giù botte Eccolo Scusami No, me l'hai coperto Ma ogni volta me la copri Tearless E non pensavo E dietro il secondo No, mi hai tolto il blocco su cui stavo costruendo Oh, è dietro però Stavo per appoggiarmi lì per mettere il blocco Me l'hai tolto Tearless è disastroso Noo C'è più nessuno qui dietro Sì, ce n'è una Ma Tearless È da un'ora che dici Ma non c'è nessuno qui Non c'è nessuno Ti ho detto Guarda che c'è uno lì Guarda che c'è Guarda che c'è Guarda che c'è Guarda che è lì Devi buttarlo giù Tearless Lo sto colpendo col piccone Bospamerax Preso L'ho preso due volte Te l'ho preso tre volte Ok, ok, ok Non può avere molta vita ora Il blu lo sta frecciando Il blu L'ho killato Il blu freccia me ora Corri Raga, aiutatemi Perché freccia noi il blu? Non lo so Rotta il culo Rotta il culo Saranno alleati Sarà il quarto incomodo Come in Qualsiasi Delle bedwars Dai raga Dobbiamo attaccarci Sender per lato Sender per lato Torna Torna Eccolo Madonna No raga A forza Venite Che se mi uccide Perdo l'arco Raga Arrivo Sponchilla Sponchilla Devo tenerlo lontano Vai Oh ho un cuore Ho un cuore Ho un cuore Ho un cuore Ehi, vabbè Vabbè Piango Anche lui con forza Arriva con forza O ha forza Ok Ok, ucciso Ne arriva il terzo Raga Arriva il terzo Ho i pugni nelle mani Sono piccoli nelle mani Vai, vai Andate Buttatelo giù Che poi non hanno più niente Preso Sì, sì Si è andato giù Andiamo, andiamo al centro Andiamo al centro Non me ne frego un cazzo Dobbiamo ribaltarla Grande, grande Vieni Dov'è Eccolo Sta tornando Il verde Ok, che c'è anche il blu Io non ho nulla Ho due cuore Preso L'ho buttato giù Grande Please, blu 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 Non fare la merda Non fare la merda Blu Blu vai via Ok, 4 di oro Torno intanto E arrivano tutti e tre Però Che schifosi Dai, abbiamo al centro Che palle Oh, è morto Uno l'hai cito È buono Vuoi lasciare? Secondo me è un momento buono Se vuoi provare È un momento buono Eh, però Eren Aspetta Sta tornando il verde da lì Butto giù io Butto giù io Preso Ok, andiamo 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 È vivo È vivo Dove siete? Vai, arriva uno È caduto No Si è Si è chiuso lui Però vediamo se è uscito Allo scoperto Se vado su Sì, ma sono dei miracolati Questi Come fanno A schivarle tutte? Sono pro Eren Sì, sì Sono pro Loro sanno giocare Come noi Non sappiamo giocare Capisci? Uno l'ha tirato giù Appena l'hai detto Eh, vabbè Preso anche l'altro Ok, buone Che è giù Se vuoi Eren Ti preparo un enderpearl Andiamo Non c'ho il piccone Non hanno barato un cazzo Eren, davvero Se vuoi Ti preparo un enderpearl Ti butti giù Cioè, tu Sei da solo Hai il piccone? Uno l'ha buttato giù Eren, ti ho lanciato l'endeparl Sono entrambi dietro il muro Uno l'ha quittato Uno l'ha quittato? Sì Bu Merda Una merda Va bene Merda umana Buono, bravo Ok, ok Li ho uccisi tutti e due È il momento di andare Eren Sì Stanno arrivando Se vuoi Pusho con te Sta bardando come non ci fossero domani Esatto È il piccone ripeso? O è quello di diamanti? No, sta bardando di sandstone Tranquillo Tipiamoci dietro L'uovo Sei pronto? Vai Spero di averlo azzeccato Eccomi Mi ha buttato giù subito Anche me No, veramente Non ci credo Sì Sono arrivato un colpo per terra Faccio un altro ender per l'alvolo Eh, Ghiacco riesce ad andare al centro a tenere? No, ormai l'ha già preso e mi stanno già frecciando No Che cazzo di fail abbiamo fatto, Tire? Non si può cadere in due così No, ma il fatto è che Io sono arrivato, sono atterrato giusto Mi ha spinto giù Io sono atterrato sull'uovo preciso Ho detto, minchia Anche io, anche io Bella Non ho fatto il tempo Ma ho tirato col piccone Ma ho buttato giù Col piccone Ma sì, anche lui aveva il piccone in mano Aveva un knockback infinito per essere un piccone Dobbiamo riconquistare il centro Ahia No, ma ragazzi Togli tantissimo quell'arco Ho killato il blu Ok, provo Togli tantissimo l'arco Come? Non so, ma va bene così Ah, mi sa che avevo lanciato delle frecce sul blocco Lui le ha rotte ed è morto Si è preso una combo in faccia Eh, ma credo che perdono tutto perché l'arco costa tanto Guarda, sta andando dei rossi Perfetto Perfetto Uno solo, l'altro dov'è? È là Raga, è Eh, madonna Come fanno a colpire Mi dovete coprire Io mi enderpello E vado nella loro base però Non sto neanche a combattere Ok, vai Vai, vado Ci siamo Hai visto Eh beh, direi che ti hai visto Sì, sì, ti stai seguendo Arrivo, man Vai te, vai te, Jaco Occhio che è dietro di te Sto correndo No, raga Raga È un disastro, è un disastro Vai, vai, vai È dietro di te No, perché ce n'è uno in base con l'arco? No, è impossibile Oh no, ho usato il teletrasporto È tosto, eh L'ho colpito tre volte Sì, ma quanto sta Cioè, ma che cazzo sta facendo in due secondi? Eh, ma quella lì è una tecnica Non è una questione di Yax Quella è una tecnica Eh, ho capito Ma vabbè che quando lo sto per prendere io Lo prendi te Chiedo bene Guarda che, sì Forse si è underperlero No, ma io dico Ma non dovrebbe essere morto Cioè, l'ho colpito almeno quattro volte io adesso Bravo Bravo Ti metto un'idea Metto le lagnatele così si è underperla sulle lagnatele Se è underperla Vuole andare sopra di noi per underperlarsi Aspè, ma se noi facessimo ora Le underperle Quello lì è fuori Ce n'è uno solo Ve le faccio? Sì Sì? Fanne due Ok, l'ho buttato giù quello Ciao Ok, aspetta che risalga Tanto risale quello Sì, sì Così Noi facciamo con calma Tira Dici che ci arriviamo da qua Sì, sì Vai, tira No, sta tornando indietro Sta tornando in giù Che cazzo è? No, sta ad Amus Ma veramente? Stai lì dove stai? Che stai bene Stai al tuo posto, nel tuo angolo Guai a te No Come hai fatto a morire? Ha scavalcato un blocco d'altezza Non ci voglio credere C'è tutta la roba dentro E' uccito anche Erwin Vabbè che non ha niente quello lì Vuoi provare ad andare Arrivano verde per noi, eh Come da voi? E' dietro di noi Andiamo, man Disender per lato E' stato dietro, è stato dietro, regà Non ha preso l'enderperl Come non ha preso l'enderperl, Jaco? L'ho tirata Dov'è andata? Non è andata da nessuna parte Regà, stavo per un preletto No, Jaco, Jaco Io non ho l'enderperl No, dai, no L'enderperl è arrivata giusto Non è possibile che non l'ha preso Ma anche a me Non è andata l'enderperl What? Adesso, guarda Mi sparano doppie frecce Entrambi gli sparano Sì Uno sta cercando di arrivare da me L'ho colpito L'ho ricordo Grande Wow, morto l'arcerino Di merda Dai, riusciamo a fare altre due enderperl? Viene qualcuno Eh, si può riprovare Purtroppo c'è ancora l'arcere Infatti è che il blu è sopra il centro adesso Due enderperciò Ve le do? Posto, vengo a prenderle Eh, vai che si sta avvicinando a me quello L'altro Uno mi frecce L'altro si avvicina Allora aspetta un attimo Mi prende da angolazioni Che non esistono Tra l'altro No, non riesco a fermarli Perché te l'ho detto Uno arriva Sì, sì, sì Ma hanno ancora tanta roba addosso No, no, uno è nudo Quello che L'ho bisciottato Però è qua Praticamente Cioè, non so come Ok, l'ho preso anch'io Ok, è andato Ok, grazie Eh, vado a prenderle enderperle E proviamo ad andare se vuoi Eh, sì, per forza Cazzo, abbiamo sprecato 8000 M Occhio che ne arrivo in alto, eh Sto tornando Preso Eh, vivo ancora Preso, buttato giù Tir, andiamo Tirata Sono dietro allo spawn Vai, vai, vai Vai, ucc... Oddio Con quale knockback Dai, tir, tienilo, tienilo Tienilo Boom Sì, sì Sì, dov'è, dov'è Sta andando al centro Va al centro Nah, non riesco a prenderla qua Devo seguirla Ma poi, va bene L'hai ucciso quell'altro, vero? L'ho ucciso dietro di noi Sì, sì, l'ho ucciso Finalmente la doppia L'è andata Bastardi di merda Eh, Yaku, sta arrivando da te Yaku, arriva da te Vabbè, tanto non ha nulla, uomo Era quello nudo E' tanto non era nero E' mo' E' mo' Io sono qui E mo' cosa fai, stronzetto? Eh? Si è buttato E' caduto Non si è buttato E' caduto Eh, ce l'abbiamo un'altra enderpearl Che si va proprio a cazzo duro e via Sì, sì, sì È che da dove la fai? Dove la lanci l'enderpearl? Eh, salgo con un pilastro e vado Cosa devo fare? Guarda che fast buildo anch'io Minchia, proprio Sembri un nonnetto fast build Aspetta, mi tiro, aspettami No, no, tranquillo Io sono qua Non faccio niente Io voglio vedere il suo castello con calma, cioè Cioè, vuoi fare anche la recensione? Guarda, è bellissimo Ma lui è stato qua Ma hai fatto vedere quelle finestrelle? Lui ha detto Io non c'ho un cazzo da perdere Ma infatti Non vinco Non posso fare una segura Io sto qua e mi faccio un castello Io mi faccio un... Aspetta, fallo arrivare Gli do l'illusione che mi può superare, no? E poi... Tracca! È rimasto male Si è girato Arrivo anch'io, eh Ne ho dato la mano Oh, però Ha chiuso bene Aspetta Arrivo a sponchillartelo, tranquillo No, no, aspetta Lo chiudo Se riesco Noo Chiudilo con la sense E è scappato lì Aspetta No, no L'oro non lo prendi È mio adesso Perché sei spulato in alto? Pronto Chiudilo bene Così, con calma Guardo lì Aspetta, ti dico io quando risparmiarlo che ci sono, eh Sì, sì, tranquillo, uomo Non tanto lo sto bloccando di più Faccio lo schifoso come la... Vabbè, ragazzi Ok, ok Perché che cazzo ci faccio qua tanto? Sì, vieni qua a trovare Tir, tir, fermati Fermati Oh, giochiamo un po' con lui Lascialo di dentro Giochiamo con lui È schifo con l'arco Poverino Con una frecciata in testa qua Guarda Chi è che era? No, GG No, gli altri Ma va a cagare Ma va a cagare Va Testina Quindi, ragazzi Questa era la partita La Bedwars della settimana Quanti enderpearl abbiamo utilizzato? Tipo, otto Non lo so Ne abbiamo usati un bordello Ma alla fine ce l'abbiamo fatta E l'ultima kill È stata principesca È stata una cosa Posso dirlo, Eren Soddisfaciente Siamo stati dei mastri di enderpearl Veramente Abbiamo filante 15 Però va bene così Sì, è successo di tutto Però alla fine Chi per sé vera Vince Possiamo lanciare questo nuovo motto Comunque Se il video vi è piaciuto Lasciate un like Ci vediamo domenica prossima Con un'altra Bedwars E domani con nuovi video Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.